Siamo in live, vero? Sì, a posto. Non sei? No, siamo in live. Siamo in live, siamo in live. Entra in questi soli meta. E la droga fa male. Guarda la tua squadra 2. Va bene. Vado io. Aspetta che spune puoi avvivere, se no ti dirò un ceppone. Ho visto. Vuole essere scoperto. Sì. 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 Aspetta. Sì. Cosa aspetta? Vuoi fai dare o no? Ah! C'è, avevo fatto 200 là, eh? Ah, no, no. Facciamo uguale solo uno scudino e un pesce da pure alzino. Eh? Quante c'è? Vabbè, dai. Oh, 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 oh. Non c'è? Ah, no, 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 no. No, no, no. Sono morto. No. Il cancro mi sale, il cancro mi sale. Ah, no, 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 no. Sbobbo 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 Che lavoro Che lavoro Che lavoro Guarda Guarda che botto Oh Hai sentito la case Ogni volta che hai sentito Dico Bra Bra Ah Questa merda Non faremo Sbobbo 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 bello mi sono ci ho messato tipo tre colpi del genere con lei ah io in questo momento ho le mani tipo calde e fredde allora da fastidio bruciano ah perchè c'è il gioco e ho sito caldo le mani e' appunto la frate mi scaldi non mi scaldi porco dio va dai fra tu e il coso la come cazzo si chiama l'oggettino no l'oggettino che ci ritengo che è il sito come cazzo si chiama ecco percoddio non ce l'hai? vabbè dovrà uscire il suo animo però non ho fatto non vediamo che la faccia c'è non c'è non c'è non c'è bello eh quando non mi builda no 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 go no vai no Vai, Giole, Giole mi spara! No, ho detto Giole a Giole! Oh! Perché disse 37? No, però mi dava l'acqua. Dice... Oh! Se a volte non mi senti perchè la bordo non c'è. Boo! Frutti! Guardati dalla live! Madonna mia, frate, ho distrutto, cazzo! Aspetta un secondo! Madonna mia, frate, ho distrutto! Non mi spara, aspetta! No! Che cazzo vuoi? No! No! Madonna mia, frate, ti ho distrutto, cazzo! Ciao! Aspetta un attimo mi si trova di inventare! Ma vai dalla tua parte! Mi hai fatto danno, troia Fatti dai due picconote No, no, no No, no, picconota però Eh, picconota Due Ok No Non c'è una banana Non c'è una banana Ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Vado Trislexi Ma non ti vedo Trislexi Non ti vedo Ma tu trislexi Stis No Però io lago Non posso perdere Questo scarpe Cazzo No vabbè No vabbè No vabbè È stata bellissima Ci voleva Ci voleva Ci voleva Ci voleva La bestemmia No vabbè No vabbè non serve a niente ma dopo tutti sclerati ti devi stare E' Giorgi Armi Giorgi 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 Che culo Vabbè E lo so E lo so E' bello E' bello Perché io ti piacevo che ti puoi Ho 60 o 90 A caso Ok No a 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 Quanta vita bevi? Quanta vita bevi? Eh non lo so, mi avevo detto porco Dioz! Che mi ci devi giuro? Qua madonna! PORCO DIO! quando non la conto di scopo mi sto masserando conoscendo il mio stesso ministro ma che c***o? Quante kg hai? Quante kg hai? 7 però ma ti dissi su carta la scuola? diciamo a me no per gli amici però per quanti i professori sono qui però no perché con quegli amici li vedo la ricreazione parla oh no è bellissima è bellissima voglio scusare un blocco andiamo 120 porchi troie quante volte? 120 120 ma quando fai 200 bovi non è a vera malattia si come? non è vado ecco che fa un blocco no è buomo mi mi 130 130 ho fatto punto Porco Dio No, non ti ho preso i R Guarda, guarda quel cancro, guarda il ragazzo quel cancro Non ti ho preso il cancro Non ti ho preso il cancro Non ti ho preso il cancro Ti sei bloccato nella scala Ti ho preso il cancro Ti ho preso il cancro Oh, oh, oh no Porca merda Ho avuto una madonna è messa Dai diamo questa qui La quaquero che ti diamo Guarda, mamma di merda che ha fatto io ho rigenerato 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 nooo io ho rigenerato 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 ho rigenerato ho rigenerato ho rigenerato io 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 ho rigenerato ho rigenerato bambino io ho rigenerato io ho rigenerato bambino ho rigenerato ho rigenerato io ho rigenerato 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 what the fuck ho rigenerato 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 ciao ho rigenerato colpi fanno ho rigenerato aspetta ho rigenerato ho rigenerato ho rigenerato c'è ho rigenerato ho rigenerato intanto ho rigenerato ho rigenerato ho rigenerato ho rigenerato ho rigenerato